3, 2, 1, vai! 5, 50, anticipa sinistra 3, 30, sinistra 3, subito destra 3 più, dosso cento sinistro, 30, destra 5 lunga, 100, cento sinistro sta dentro, è lunga questa, bravo, sta dentro, cento sinistro che questo, cento ancora, allo spiazzo, dosso, destra 5 meno, destra 5 meno, 100, dosso con presione, subito destra 5, meno 30, sinistra 3, 5, destra 5, subito destra 3, dopo, subito destra 3, eccola qua, all'azienda sinistra 2, sinistro più, veloce, 50, bravo, interazione, dosso, 50, sinistro destro sul dosso ancora, poi 120, sinistra 5, subito al palo destra 4, porca, sta dentro, 30, c'è uno spiazzo sul dosso, 30, sinistra destra 3, destra 3 questa, stai largo, sinistra 3, chiude il 2 e stringe, e stringe, dai Gassetti all'interazione, bravo, tornante destro, tornante destro, sinistra 4, stai dentro, sinistra 4 stai dentro, 80, destra 5, scompressione, per destra 5, destra 5, altra volta, sinistra 5, per subito sinistra 3, sinistra 5, subito sinistra 3 questa, subito sinistra destro, per dosso, sinistra 50, destra 5, per dosso, subito sinistra 4 meno, subito sinistra 4 meno questo, per sinistra 6 tiene giù, c'è il 50, alla ringhiera, destra 3, veloce più, 80, sinistra 6, stringe, scompressione, sinistra destra, sinistra destra, 80, bravo, c'è la 3, sinistra 4 sta nel mezzo, sinistra 4 ancora per subito, destra 3, per le 4, subito, poi c'è la sinistra 2, sinistra 2, sinistra 2, tornante destro largo, vai, sinistra 6 lunga lunga lunga, 100, c'è la entrata destra, entrata destra, sinistra 6, sinistra 6, accertano sinistra 5 lunga, e poi c'è la destra 4, e poi c'è il subito sinistra 2, subito sinistra 2, ok, apre 6 dopo, apre 6, 30, destra 2 qui, non forzare, 30, destra 3 in media, per subito sinistra 3 no, subito sinistra 3 no, destra 3 lunga, apre 100, e stai dentro, al legno, sinistra 2 scivola, sinistra 2 scivola questa, 50, dosso, stai a destra, per sinistra 6, 30, dosso, pieno, stai a sinistra, destra 2 dopo, destra 2, destra 2, descansi eh, per sinistra 2 apre, sinistra 2 apre questo, sta dentro, 30, dosso stai a destra, 50, sinistra 5, scivola, 100, sinistra 6, sale, sta nel mezzo, per destra 5, per destra 5, 80, allo specchio, sinistra 5 secca, sinistra 5 secca questa, 50 c'è la secca, entra per destra, entra per destra, dosso, pieno, dritto, stai a destra, e stai allo stoppe, vai stoppe, bella Tio Poi, bella Mucane!